Ho letto da qualche parte che il genio precoce ha un'invalicabile misura come una scadenza e tutto quello che fa è intriso di questa premonizione, di questa paura. Gioca col tempo, tenta di dilatare la misura, di spostare il confine della morte. Ma come ho fatto a non pensarci prima? Lei... Lei è Ettore Majorana. Quest'uomo non è Ettore Majorana. Majorana, il giorno dopo il suo arrivo a Palermo, si imbarca di nuovo, ma durante il viaggio scompare, senza lasciare traccia. Ma la prego di fidarsi di me! Io non sono l'uomo che lei crei! Ettore, aveva un carattere strano. La scienza è come la poesia, ha un passo dalla follia. Ma io non sono un poeta, io non sono pazzo. Voglio soltanto tornare al mio convento disarmato. Disarmante. Forse Ettore è fuggito quando ha capito che aveva in mano il fiammifero per accendere la terra! Io non mi chiamo Ettore! Noi siamo fatti della stessa sostanza di cui sono fatti i sogni. Circondata dal sonno è la nostra breve vita. Un mezzo è fina! Grazie a tutti.